Anche qui automatico. Nome e cognome? Pierpaolo. Mestice. Mestice. Aspetta che loro scompaiono, non faccio nessuno certilinio. Andiamo, vai. Vai, vai, vai. Ok, freno. Azzerisci. Tutto gas, vai. Cirillo, ok. Azzerisci. E gas. Preno. Azzerisci. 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 Non dare gas. Usciamo, vai, gas. Vai, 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 vai. Ok, frenati più. Bravo. Azzerisci dentro. Vai. Antipiede, entri dentro. Bravissimo. Azzerisci. Azzerisci. Bravissimo. Prena. Incerisci. Gas. Prena. Ok. Altra piede. Incerisci. E full gas. Vai. Preno. Preno, freno, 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 freno. Guarda come siamo lunghi. Ok. Dentro, vai. Preno. Lei anche cammina. Lei pure c'era la forza. Dentro. Gas. Siediamo. Siediamo. Vai. Apri le gas. Preno. Preno, freno, freno, freno. Bravo. Dentro, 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 dentro. Gas. Vedi, si dà anche quel piccolo colpetto di gas che hai dato. Vedi come li porta fuori. Perciò nelle curve dentro non si dà mai gas. Se no, perdi la traiettoria. Devi correggere e perdi tempo. Preno. Inserisco. Tutto gas. Inserisco. Vai, tavoletta, vai. Preno. Frena, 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 frena. Ok. Ok. Dentro. Dai, vai. Frena. Bravo. Gas. Frena. Vai. Frena. dentro gas vai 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 bravo freno inserisco dentro e do gas freno inserisco dentro do gas e ci riusciamo com'è questa come è andata anche lei è bella si anche lei sa un dramatore come inserimento ok vai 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 entra dentro entra dentro ok fermo così due valette a posto ciao ciao